lenti, con il peso della vita sul cuore e la paura della morte sugli occhi. Il vento gelido soffiava sui loro volti, ma lo sguardo di chi impugnava i fucili era più gelido di qualunque vento glaciale. Le risate dei bambini sapevano confondere le urla, ma i giochi non animavano i campi di battaglia, poiché le armi, i soprusi, le violenze, la morte dominavano quel diabolico creato. Il fumo anneriva il cielo e le nuvole si confondevano con la scia della morte. Gli indumenti lasciavano i corpi e sulla terra giaceva una montagna di abiti senza identità. I corpi smarrivano quello che erano e spesso ammassati a terra morivano 2 volte. Camminavano lenti, arrancavano e continuavano a cercare la vita perduta, senza essere morti ancora, senza aver cessato di vivere. Con le speranze cosparse di veleno avanzavano a rilento lungo la via che li avrebbe aiutati a smettere di vivere. Sapevano di non poter fuggire, sapevano di non poter scegliere, ormai avevano perso tutto. Avevano perso i figli, i genitori, i fratelli, i coniugi, la famiglia tutta. In un deserto di vita avevano perso la vita ancora prima di perderla. Tra le fiamme, tra gli esperimenti più assurdi, tra la fame, il degrado, la denutrizione, il deperimento, sapevano che non avrebbero fatto giacere i loro corpi, ma credo avessero lasciato le loro anime aggrappate ai ricordi di vita, quell'attimo prima di salire su quei vagoni dell'orrore, quei vagoni troppo pieni e così vicini più all'orrore che alla morte stessa. Per tutto il dolore patito, per tutta la disperazione vissuta e l'orrore inghiottito, il potere della loro memoria non potrà mai tacere il nome dell'amore